Bruce Wayne? Mi scusi? Non la disturberei qui, ma continuano a ripetermi che non è disponibile. Lei potrebbe fare di più per questa città. La sua è stata una famiglia di filantropi, ma quanto ne so, lei non fa nulla. L'Enigmista chiede di te. Il killer l'ha lasciato per Batman. Perché scrive a lei? Sei venuto. Ho cercato di raggiungerti. L'ultimo Enigma è tutto sui Wayne. Se non lo affrontiamo noi, non lo farà nessuno. Hai tanti gatti. Ho un debole per i randaggi. Il pipistrello e la gatta. Suona bene. Una nuova amica? Non ne sono sicuro. Sono qui per smascherare questo letamaio che chiamiamo città. Ne fai parte anche tu? Mani in alto! Sta fermo! Come ne faccio parte? Oh, io pensavo fossi molto più sveglio. Bruce. Wayne. Per tutti questi anni mi hai mentito, Alfred. Tutti abbiamo cicatrici, Bruce. È sempre Wayne. lui è coinvolto. No, lui non. E tu che ne sai? È un vigilante! Chi sei tu qui sotto? Cosa nascondi? Selina, non gettare via la tua vita. Tranquillo, tesoro. Ne ho nove. Può essere crudele, poetica o cieca. Ma quando è negata, violenza avvolte rega. Giustizia. La risposta è giustizia. Avanti, vendetta. Mettiamoci nei guai. Mettiamoci nei guai.